Ok, ciao a tutti, benvenuti, hi everyone, and welcome back for another watercolor together. Allora, anche oggi ci troviamo qui ad acquarellare un po' insieme. Cosa vi propongo? Questo paesaggio di montagna, secondo me, può essere trasformato molto facilmente in una cartolina natalizia. So this mountain landscape is very easy to do, and to me, it lays itself to becoming a Christmas card. And it's very easy to transform into a small size. So what I want to paint today with you is not the bigger version, but the small one that will transform into a Christmas card. And it's very quick and easy to do. Allora, oggi non faremo la versione grande, ma faremo quella più piccola e la trasformeremo, se lo metto meglio, metto dritto, la trasformeremo in una cartolina natalizia. È molto semplice da fare, il tutorial è in real time, quindi vi sentirete parlare e vi farò vedere poi alla fine come finirla. So this tutorial is in real time. You will listen to me speaking while I'm painting, and I hope everything will be clear. Allora, spero che tutto sia chiaro. Sorry, I'm just trying to make a bit of order because on my table there's a lot going on. Sul tavolo io ho sempre un sacco di cose in contemporanea. Allora, incominciamo col disegno. Let's start with the drawing. I have my 2B pencil. Prendiamo la nostra matita 2B. Let's draw the horizon line. Facciamo la linea dell'orizzonte. Let's do the mountains with a sort of V shape. Cerchiamo di fare le montagne con una specie di forma, diciamo, a V. Here we have the river bank. Qua abbiamo la nostra sponda del fiume e qua poi ci andremo a mettere, no, ci sono, so we have the two mountains here, the darker ones which are in shade, and then we have all the fir trees that we are going to paint lately. If you want, you can draw them, otherwise I just quickly sketch them to have a bit of reference, but it's not that important. Se volete li potete già disegnare adesso come sketch, ma comunque non è fondamentale averli come riferimento. So, vedo di mettervi dritta. Ok, sorry. I had the webcam which was not in the right place. And okay, so we can start. We are not going to use any masking fluid in anything. This size is very small, and so you can use whatever format you like. Allora, non useremo nessun tipo di liquido di mascheratura e la cartolina è molto piccola, sarà più o meno 10-12 di 8x10 più o meno, insomma comunque potete utilizzare il formato che più vi piace. E i colori li vedete già nella mia palette perché giustamente sono gli stessi che ho usato per dipingere quello grande, ma adesso ve li vado a dire. So, as you can see, my palette is dirty because I was painting the bigger version, but we are going to paint them and mix them again. So here I used cobalt blue. Per il cielo ho usato del blu cobalto assieme a del blu phthalo, together with phthalo blue, because I think that the two mixed together are very nice, and they give this bright warm sky of the mountains, soprattutto perché insomma ci danno questo cielo così carico, così azzurro della montagna. So take a good brush with a good point, clean water, and let's wet the sky area, being very careful not to wet the mountains. Allora adesso andiamo a bagnare il cielo facendo molta attenzione a non andare a bagnare le montagne.
ok, e poi prendiamo il colore and then let's put in the sky color. The main thing is to leave a white area around here because we want a cloud. Cercate di lasciare, se ci riuscite, un po' di spazio bianco attorno a questo pezzo della montagna perché c'è una nuvola. You can add as many clouds as you want anyway. Potete aggiungere tutte le nuvole che volete, comunque cioè il vostro cielo può essere come lo preferite. So you know that for sky we haven't got any preference. It's your own sky. You can have it as you like it, with clouds, no clouds, more clouds. Do whatever you like, really. Okay. So if you want, you can go a bit darker or brighter here at the very top. Se volete potete aggiungere un po' di colore per caricarlo un po' di più nella parte più alta, in modo tale da far spiccare un pochino di più le montagne. This way the mountains will be whiter. Ok, now while it's drying, let's prepare the other color. Allora, mentre qui asciuga, andiamo a guardare quali sono gli altri colori per le montagne. We will have cobalt blue or ultramarine blue and a mixture of ultramarine blue or cobalt blue and alizarin crimson or carmine, because we want a very purplish color. I know how you. Okay, this is a mixture of cobalt blue and carmine or rose madder or alizarin. Allora qua facciamo il nostro violetto con un po' di blu di cobalto e o del blu oltremare e del carminio rosso di alizzarina, rosso quinacridone, lacca di garanza rosa, quello che volete voi. Poi ci serviranno burnt sienna, della terra di siena bruciata, ci servirà anche della terra di siena naturale che possiamo utilizzare pura o diciamo eventualmente diluita o mescolata con della terra di siena con dell'ocra gialla. E poi avremo anche del blu cobalto o del blu di Prussia tal quali. Andiamo ad usare il pennello per fare del lavoro a pennello asciutto, quindi lo terremo in posizione orizzontale. So now we are going to do a bit of dry brush work, and while the sky is drying, we are going to define the areas where we can see the snow. E andiamo a mettere un po' di colore nelle aree dove sicuramente vogliamo che ci sia la neve. Ok? Just vary the blue. Ok. Then we will add a bit of burnt sienna. Adesso prendiamo ad aggiungere un po' di terra di siena bruciata, perché questo rosso contrasta davvero con il bianco del foglio e con il blu del cielo, quindi è veramente un colore molto pieno di vita e che comunque con questi colori secondo me sta bene. Abbiamo anche una palette molto limitata qui, so we have a very limited palette here.
And this red is really something that I really like because it contrasts really well with the blue of the sky and the white of the paper and of the snow. It's a very good contrast, a very good something to add really. Okay, so here we have our raw sienna. Qua possiamo andare a mettere un po' di terra di siena naturale. Okay, just to suggest the impression of the mountains. Poi andiamo a prendere del Bruno Van Dyck. We will use also Van Dyck Brown in this tutorial. And we are going to define a bit the shape of the mountain here. E andiamo un pochino a definire la forma delle montagne. Okay. Now, let's tackle the second layer of mountains where we have a bit of mist and then we will have the trees. Adesso andiamo a dipingere quest'area invece dove abbiamo le montagne più scure, dove vedete c'è anche un pochino di nebbia, per cui stiamo ben attenti. Per queste zone così scure io ho scelto di utilizzare indigo e Bruno Van Dyck, in parte mescolati direttamente sul foglio, in parte mescolati sulla tavolozza, perché sul foglio secondo me si fondono meglio. Quindi mi raccomando, togliolino di carta a portata di mano per creare l'effetto nebbia. So have a piece of tissue or kitchen roll handy because we are going to create the effect of the fog and it may be useful to lift a bit of color. So let's start wetting the area of these two mountains. Okay. Now I'm going to take indigo. Okay. I'm putting in from the very top. And then I'm taking Van Dyck Brown and going over. Adesso vedete ci vado sopra con il Bruno Van Dyck, ma lascio che si mescolino i due colori tra di loro. And then I use the mixture indigo and Van Dyck Brown that I have on my palette and I put it in the lower area. E poi ce la vado a mettere, diciamo, la parte invece che avevo già miscelato la vado a mettere qua. Allora qui encourage the blending, favorite la miscelazione delle due tinte e di qua ripetiamo il stesso processo, stessa cosa. Qua vado a mettere anche un pochino di terra di siena bruciata, a bit of burnt sienna here, so I like it. Mi piace che spezza un po' il grigiore. And then you can really let the color flow and mix together on paper here, or give it a bit of boost. Yeah. Okay. Leave some white area because, as we said, we want the fog effect. Ok, lasciate un pochino morbido dietro perché abbiamo detto che vogliamo ricreare questo effetto nebbia. Adesso vogliamo dare l'idea degli alberi in lontananza. We want to put in some distant trees, so I mix together
indigo and Van Dyck brown. It's a very unusual palette for me. And let's put in the shades of the trees. They're just hint. They don't have to be precise. They're just the base for what's to come. Andiamo a inserire adesso le sagome degli alberi, ma non devono essere precise, sono semplicemente la base per quello che poi andremo a dipingere più avanti. Così ci fanno un po' da supporto, eh? So don't worry. It's just a hint. Ok, while it's drying, mentre qua sta asciugando, andiamo avanti. Prendiamo un po' di azzurro. You take a bit of blue. The blue that you have in your palette is fine, whichever it is. Prendete quello che è, il blu che avete, e facciamo la parte vicino alla riva. Let's start to paint the river bank. Se vogliamo possiamo aggiungere anche un pochino di viola, ma non è necessario. Poi prendiamo il Bruno Van Dyck, we use Van Dyck Brown and indigo always. And let's put in some rocks. Allora, andiamo a definire un pochino meglio gli argini. Mettiamo delle rocce che sbucano. Something, just a hint, we don't want it to be too precise. Comunque la cartolina è piccola, per cui non dobbiamo diventare matti, cioè non c'è niente di troppo preciso, è proprio qualcosa solo di accennato. Possiamo aggiungere anche un pochino di terra di siena naturale. Let's put in some raw sienna rocks and a bit of burnt sienna if we want. Possiamo anche aggiungere un pochino di terra di siena bruciata, just to keep a sort of balance. Okay, so let's check. It's not perfectly dry, but maybe we can start from this side. Allora, controllate che sia asciutto. Yes, I think we can try. Allora, rifacciamo la solita miscela. Indigo and Van Dyck Brown. Cominciamo a mettere i nostri pini. Let's check. It's still too furry. Guardiamo se il colore rimane fermo, se si espande. Maybe we have to wait a bit more. Allora, dobbiamo aspettare ancora un attimino, intanto andiamo avanti con questi centrali. Let's start from the center, which is already dry. And let's start to paint our pear trees the way that we really like them. Allora, cominciamo a disegnare i nostri pini qua. Li disegniamo, li dipingiamo come ci piacciono. They don't have to be too precise, non devono essere troppo precisi perché comunque è una spazio molto ridotto. Noi vogliamo creare giusto un'impressione.
di questa foresta. We want to give the idea of a forest. We are not going to paint exactly every single branch or every single leaf. No, here it's too wet. È ancora troppo bagnato qui. Okay, now we need to, let's start from here. Let's see. No, it's too wet. We need to wait. Dobbiamo aspettare ancora un po'. Ok, no. Non si riesce. Okay, if you need at home, you can stop and dry and let it dry and then go on. And you can vary also the intensity of the blue that you're using. You can add more indigo, more burnt sienna, or more Van Dyck brown, so that you get a different mixture. Allora potete anche variare l'intensità di questo blu aggiungendo più indigo, più Bruno Van Dyck, oppure della terra di Siena bruciato, come preferite, insomma, in modo tale da variare l'intensità di questa foresta, di questi pini. Let's see. Vediamo se è asciutto. Ok, here we go. Sta asciugando. You can put in as many trees as you like, potete mettere tutti gli alberi che volete, quindi potete mettere di più, di meno. Io sto un po' andando a sentimento, ma I want a very tall one. Se ne facciamo uno bello alto che spicca qui davanti. Another thing that you have to consider is to use a brush with a very good point. Un'altra cosa che dovete assolutamente avere è un pennello con una punta molto molto fine. Okay, so we have our forest, our fir trees. I won't add any more because I don't want that to be too crowded. So io mi fermo qua perché non ne voglio mettere troppi. Let's tackle the water reflection. So first of all, we need to have plenty of the same color that we use, that is indigo and Van Dyck brown. Dobbiamo fare gli stessi colori che abbiamo utilizzato e che si riflettono nell'acqua. Questo sono indigo e bruno Van Dyck. Poi abbiamo il cielo, quindi blu cobalto e blu ftalo. Remember that when you're doing your painting reflection, you want your color to be very concentrated, because otherwise the reflection would be too pale. Cercate appunto di avere il colore concentrato, perché sennò poi i riflessi vi vengono troppo pallidi, quindi non va bene. Allora, andiamo a fare, we have clean water. Let's wet the lake, leaving a very fine line. Okay,
Allora, andiamo a mettere il colore. This is not dark enough. Non è abbastanza scuro. Ok, e poi abbiamo il cielo. We have the sky. Leave some white space for the mountains. Lasciate delle aree gialle, scusate, bianche. Lasciate delle aree bianche per la neve. Because we have the snow. Ok. A questo punto, il pennello piatto, use my flat brush, which is damp. I'll drag the reflection. Ecco qua. And then you just have to wait and leave it to dry. And when it's fully dry, if you want, you can use some shimmering, for example, golden watercolor to frame that, or you can leave it as it is. Quando una volta è asciutto, cioè una volta che è asciutto, potete lasciarlo così com'è, oppure potete fare una cornice con un acquarello dorato, per esempio, se vi piace, per dargli una veste un po' più natalizia. Io spero che questo mini tutorial vi sia piaciuto, è veramente facilissimo da fare, molto molto semplice, e se provate a rifarlo, mi raccomando, taggatemi su Instagram e ricondividetelo anche magari nelle storie, poi io lo ricondivido senz'altro. So if you try to paint this small scene with me, please tag me on Instagram and I will be so happy to share that in my story. And I hope you enjoyed it. If you really enjoyed it, you can leave also a comment below and leave me a thumb up. And if you haven't already, please subscribe to the channel and activate your bell. Allora, se vi è piaciuto questo tutorial, potete lasciarmi comunque insomma, commenti e domande negli spazi sotto, oppure potete contattarmi direttamente via Instagram o Facebook. E risponderò come faccio sempre insomma alle vostre domande e se non siete ancora iscritti al canale mi raccomando iscrivetevi e attivate la campanella. Se il tutorial vi è piaciuto lasciatemi anche un pollice in su. Grazie a tutti per essere stati con me, alla prossima. Thank you so much for joining me and see you the next time. Bye!